Ti amo, un soldo ti amo, in aria ti amo, se viene testa vuol dire che basta, lassiamoci ti amo. Ti amo, io solo ti amo, in fondo un uomo che non ha freddo nel cuore e nel letto comando io, ma tremo avanti al tuo seno, ti odio e ti amo. E' una farfalla che muore sbattendo le ali. Muore che abbiamo si fa, ti amo per vivi l'altra vendà, ti amo ti, oggi distorno da lei, ti amo ti, amo maggio, con coraggio, con ti amo. E qui do perdono, ricordi qui sanno. Abri la porta a un guerriero di carta, i jenica e tambi a un po' barriero. Vamolo, ricordi qui!